i fumi nel fuoco. Oh, oh, oh. Oggi un nuovo episodio del podcast con Team Blondie Red, Team Blondie Red, Team Blondie Red. Buonasera e buongiorno a todo el mundo. amigos. ¿Cómo estás? Bravísimas. Allora, Tu con lo spagnolo sei proprio madrelingua. madrelinguas si dice. Madrolongo. Vabbè, niente. Allora, vogliamo parlare. Non mi sbattere le cose perché adesso si incazza. Habemus papam. Siete contenti? Io sono molto contenta del Gabbiano. C'è stata una diretta bellissima mentre aspettavamo il fumo. Eravamo in macchina, l'ho messa e c'erano sti gabbiani con addirittura un gabbianino piccolino e un pulcinotto che aspettavano anche a loro la fumata. Si volevano fare le fumate, le fumenti, no? Volevano fumare perché noi sappiamo cosa vuol dire essere genitori. Cosa vuol dire essere gabbiano del Vaticano? E dopo 2 fumate nere, se non sbaglio, è arrivata la fumata bianca. Sì. E tra l'altro ha vinto queste Olimpiadi. Sì, è tipo un grande fratello. Dopo l'ennesimo test l'è stato nominato. Che non era nemmeno tra i preferiti. Che cacchien. È strano, eh? Esatto, perché uno dice, boh, non è tra i preferiti, boh, chi cavolo lo conosce? Cioè, nel senso, con tanti che ce n'erano, voglio dire. Molto più papabili, come si suol dire. Esatto, lui non era appunto tra i preferiti, quindi non so chi ha fatto cambiare idea a chi. E come questo papa qua, nato a Chicago, quindi è un papa, il primo papa statunitense. Ai. No, Okay. no, però Non vogliamo essere complottisti, ma oggi lo saremo. bravissima. Trump era gasatissimo. Esatto, anche se io ho letto che questo Papa Leone, insomma, Leone XIV. va bene, ho capito, ma lo chiamo Papa Leone, mi esce prima, no? Dico, Trump ha dichiarato che se era eletto lui ma mi fai parlare oggi si ancora? faceva chiamare The Lion King. Questa battutona proprio brutta. Vabbè, dai. Comunque, a quanto pare, appunto, Leone mi sembra il figlio di Chiara Ferragni, perché anche lui si chiama Leone. Sì, ma anche il figlio di Pappalardo, di Selvaggia Lucarelli si chiama Leone. Ah sì, davvero? Leone Pappalardo, sì, il primo. Vabbè, raga, non lo so. Perché noi non l'abbiamo chiamato Tigre, per esempio? Tigre? Dicono, non so. Vieni qua. Vabbè, comunque, ho letto che lui non è tanto d'accordo con Trump e con quello che comunque combina. E questo già un bel po' di tempo fa. Sì. L'aveva detto, insomma, l'aveva scritto, se non mi sbaglio, proprio sui suoi social. Mhm. Ma come si dice, io ripeto, non voglio essere una complottista, non voglio essere una persona brutta e non voglio già subito pensare male, però le parole sono una cosa, i fatti sono un'altra cosa. Lo scopriremo solo vivendo. E io posso già Esatto. pronosticare una cosa, che entro 2 o 3 settimane al massimo o Trump va da lui o lui va da Trump. Secondo me è più Trump che va da lui. Sì. E lui è mai gasatissimo, Trump. Il primo papa americano. Può fare l'americano, cazzo. È veramente, non lo so, non me l'aspettavo che fosse americano, sinceramente, perché diciamo, allora io non dico, cioè, la politica non dovrebbe c'entrare niente con la Chiesa, il Vaticano, la religione, Certo. e tutto il resto, no? Però allo stesso tempo, secondo me, noi sappiamo come sono le persone, noi sappiamo come siamo noi, quindi cioè, ci vuole veramente poco per pensare male. Mhm. E quindi secondo me, almeno per questa volta, perché poi sai, ne muore uno, se ne fa un altro.
Quindi Si dice morto un papa se ne fa proprio il esatto, proverbio. esatto, quindi potevano magari, se proprio lo mettevano tra virgolette tra i preferiti per il prossimo, però magari adesso con tutto sto casino, insomma, sulle di non nominare appunto proprio un americano. Si poteva secondo me evitare, ma proprio ma non per il fatto, ripeto, che il Vaticano deve centrare qualcosa con la politica, perché di regola di solito non c'entra niente, però proprio alle persone che possono pensare a male, tra cui anche io. Tutti pensano male, però per parte il fatto, però ho letto che appunto uno che si voleva fare, non mi ricordo il nome, che era candidato papa, aveva ritirato la sua candidatura per non creare troppa spaccatura. Magari la candidatura era stata finanziata abbondantemente, sto scherzando. Ma come si dice? Scherzando si dice la verità. E sto cardinale è uscito con una Lamborghini poi dal Vaticano, non si sa perché, ha detto Come con la Lamborghini? ha ritirato la candidatura ma ha aperto il garage. Ma che segretino. Ma io ci stavo... Sta passando il cardinale, nuova fiammante proprio, ha fatto una sgommata e ha detto a te ne batto. Che sei scemo, ma io stavo veramente, ti stavo pure seguendo. Ho detto, Infatti ma che vuol ho dire? visto la faccetta e ma davvero. No, ma in che senso con la Lamborghini? Quell'altro invece ha fatto una villeggiatura. La smetti? L'altro la spa a posto. Vabbè, la spa non è niente, cioè non la reputo una cosa da... Sì, perché i cardinali quando vengono convocati nel conclave vengono retribuiti e quindi magari sai, è arrivata una letterina prima che entrasse nel conclave e che ne sai. Beh, non lo so, ovviamente io questo non lo posso sapere. Poi il Vaticano è una, diciamo, è una cosa a parte, secondo me, molto misteriosa, per quanto normalmente di regola dovrebbe c'è essere... tanti e troppi segreti. Esatto, quindi io non posso di certo sapere quello che succede, cosa influenza, sì, vabbè dai, ciao, diciamo, in che modo si scelgono le persone, in che modo si vota, se si parla, se non si parla, perché ovviamente è tutto chiuso. Noi stiamo a guardare lì il fumo. voto è segreto. Esatto. E Quindi... noi stiamo a vedere fuori insieme ai gabbiani. Esatto. E alla fine uno non Gabbiani in lo... prima fila. loro si pippano proprio il fumo. Sì, sì. No, quindi, ripeto, non lo possiamo sapere. Non voglio, come dire... Non voglio essere troppo dura, non voglio essere troppo complottista, non voglio essere troppo cattiva, però da atea, non credente, assolutamente non credente, la vedo un po' così io. Infatti non ho mai seguito nemmeno, cioè questa volta l'ho seguito perché C'era un po' di hype. perché la scorsa volta ero in Germania, se non mi sbaglio. Quando hanno eletto Ratzinger. No. Ma no, che Ratzinger, Papa Francesco. Ah, Francesco. Ma è passato da Francesco, proprio supera, come se non ci fosse mai stato, ed è passato a Ratzinger. Cavolo, è Se lo sa Ratzinger. già dimenticato, Francesco. Saluto tutti i credenti. No, Cioè, Ratzinger è stato forse uno dei pochi papi che l'hanno deposto e che non è ancora morto. ma è vivo ancora. No, è morto. E allora? Ma è morto, cioè è stato deposto, cioè in genere quando te fai un papa perché è morto l'altro papa, invece Ratzinger non era ancora morto quando Quante volte dice è morto in questo episodio? Vediamo se ci che bannano cazzo. da YouTube, dai. Noi proviamo sempre, noi cerchiamo sempre di arrivare al Ma l'abbiamo detto limite. anche prima, aveva fatto un altro. Sì, ma ogni tanto ci sta, ma quando tu A raffica, raga, tutti schiattati. in un minuto me ne dici 10 volte, non lo so. Vabbè, vediamo se ci parlano bene. Magari anche su YouTube dici no. Certo, ma non qua. Sulla Sì, piattaforma rossa. come i cardinali. Esatto. Vatican Tube. E quindi
diciamo sei stato l'unico caso che è subentrato Francesco, ma perché quell'altro era, diciamo, un po' troppo diciamo retrogrado, era molto rigido su alcuni punti. Molta gente si stava, diciamo, anche i credi stavano un po' incacchiando, no? E quindi ha detto: qua se continua sto Ratzinger qua andiamo tutti a gamba all'aria, lo deponiamo No, io da felicemente atea non ho mai seguito i papi, non ho mai seguito le messe, non ho mai seguito quello che dicono e sinceramente parlando, tra una cosa e l'altra non saprei nemmeno dirli in ordine, diciamo, i nomi dei papi, perché appunto non li ho mai seguiti, quindi negli ultimi 4. ma non li ho mai seguiti. Adesso Papa Francesco, ma solo perché io sono tornata in Italia e quindi si sentiva magari parlare di più, ma tipo quando stavo in Germania mica qualcuno parla di papi. Poi sono tutti cose. Non sono tutti, però semplicemente nessuno parla. Cioè ognuno, tra virgolette, un po' si muove. Qua invece è più, fa tanta notizia, no? Tipo, oh, il Papa è andato in ospedale, è successo questa. Invece in Germania, probabilmente forse anche negli altri parti del mondo, non fa tanta notizia. Poi magari quando comunque è passato miglior vita, allora sì, magari è uscita la notizia, ma per il resto non c'è così tanto. Adesso ha fatto la messa, ha camminato da solo nella piazza Vaticana, ha fatto la capriola all'indietro. no, ma l'altra volta quando aveva camminato, che era messa o la prima volta o prima di entrare in ospedale, che era la piazza vuota e lui ci ha camminato, cosa è uscito sul giornale la foto di lui che camminava nella piazza da solo, notiziona. Quindi ecco L'ha perché fatta dico, anche di corsa. quindi ecco perché dico non ho mai seguito, non mi interessa e appunto non essendo credente non mi informo nemmeno, non mi interessa nemmeno. Solo che qui in Italia fa veramente tanto notizia tutto, anche i gabbiani hanno fatto notizia. Cavolo, ho visto il giorno i video, le foto delle persone che si facevano le foto con i gabbiani quando hanno eletto Papa, sì, perché era, tra virgolette, diventata una cosa, diciamo, divertente, no? Sti gabbiani che stavano vicino al comignoletto. Esatto. E quindi c'erano persone proprio cinesi, si facevano le foto. Anche stessa Selvaggio Lucarelli si è fatta la foto con il gabbiano. Quel gabbiano lì, se è una persona, minchia, tutto il mondo sa gli occhi su questi 3 gabbiani. Una superstar è diventato. Sì. Cioè, che poi non erano uno, mi sa erano 2 più il pulcinotto. Però, mamma mia. Sono messi là in cima. Aspetta un po', come se uno si arrampicasse, raga, si è attaccata al coso, al comigno. Sì, ma normalmente se tu ti arrampicavi ti facevano scendere con la polizia. Vabbè, però facevi notizia. Cosa non si fa per diventare famosi?